Tossina botulinica non soltanto per correggere le rughe d'espressione. Una delle più comuni problematiche che avviene soprattutto durante la notte è il bruxismo, ossia il digrignare dei denti. La tossina botulinica permette di correggere questa problematica e dopo il secondo trattamento l'efficacia diventa permanente. Questa è solo una delle molteplici funzioni della tossina botulinica. Può essere utilizzato ad esempio anche per ridurre la sudorazione eccessiva o per migliorare il mal di testa o cefalea muscolotensiva. Hai dubbi o domande? Scrivimi in DM.